Le calli, Zandeschia etiopica, sono delle piante rizomatose originarie dell'Africa, coltivate in Europa da secoli. Le calli bianche sono piante vigorose e rustiche, che ben sopportano di essere coltivate all'aperto anche nelle zone con clima invernale rigido. I grossi rizomi si pongono a dimora in un buon terriccio ricco, ben lavorato, e si annaffiano abbastanza regolarmente, evitando di lasciare il terreno costantemente umido, poiché i rizomi temono l'eccessiva umidità. Si posizionano in luogo semiombreggiato e in genere non temono il freddo. Se temiamo che soffrano durante l'inverno, pacciamiamo bene il terreno alla base delle foglie in modo da preservare i rizomi. Le calle colorate, invece, sono ibridi di varietà meno rustiche rispetto alle calle bianche. Per questo motivo, vengono coltivate all'aperto solo nelle zone con inverni miti. I rizomi temono temperature inferiori ai 5-8 gradi centigradi. Quindi, nelle zone con clima fresco, vengono coltivate in inverno come piante d'appartamento. Come avviene per tante bulbose, durante i mesi invernali anche le calle vanno in totale riposo vegetativo e la parte aerea dissecca. In autunno possiamo quindi disotterrare i rizomi e conservarli in luogo buio, asciutto e fresco, fino a fine inverno, quando li riposizioneremo a dimora.